I loro sguardi si erano incrociati su un posto di lavoro E il Cico mi chiede sempre come va il mio lavoro E so il tuo caporeparto Cica, me occupo del tuo fatturato La loro passione cresceva giorno dopo giorno E il fatturato, che bella parola romantica che te mi chiedi ogni volta che te passi da qui Cico Romantica come i tuoi occios, grandi grandi, azzurri azzurris Qual definizione migliore che l'amores Erano finiti sul punto di provare quell'intenso desiderio chiamato amore Cicos, io voglio provare questo intenso desiderio chiamato amore Nel senso più caliente, nel senso più infisico del termine stesso Non ti preoccupare Cico Io ho prenotato una camera di motel vicino vicino al posto di lavoro Tu potrai approfondire qual è sto termine definito amore No Cicos, non dirmi così, te mi fai accapponare la pele Arrivarono nella stanza Lui prese lei da un braccio e la gettò sul letto Poi, in maniera lenta e sexy, cominciò a sbottonarsi la camicia Sfilarsi i pantaloni Gettare i mocassini E togliersi gli slip Cica, adesso tu vedrò che cosa intendo io per maschio virile Lei lo guardò intensamente negli occhi Guardò il suo corpo E guardò gli indumenti in terra Poi, i suoi occhi arrivarono agli slip E strabuzzò le pupille Cicos, cos'è quella maccia color marrone in emeso alle slip? Non è mica l'amore? Cicos, deve essere un effetto di fabbrica La stoffa degli slip gli è sempre più scadente No Cico, quella gli è cagata del maschio maccia di cagata Che schifo No Cica, non è sta cagata Io non ho cagato in mutande No, non è scagata, no Non è scagata di cacca niente in mutande Lei si era ora alzata E schifata e inorridita di quello che aveva visto Di quella macchia misteriosa Che aveva imbrattato le mutande del maschio Lasciò la stanza sbattendo la porta Schifata E schifata E schifata Da quel momento in lui Sopravenne la follia L'ascelleratezza e la pazia E fino alla fine dei suoi giorni Fu ricoverato in una clinica Dove Per 24 ore consecutive Su 24 Gridava Sbraitava E urlava No c'ho cagato in mutande No c'ho cagato Cica La mia non è scagata La mia non è scagata La puzza dell'amore Il nuovo sceneggiato paraguaiano In attesa Sul piccolo schermo E in anteprima Sul radio doppia macchia Grazie a tutti